il vento che ci va qua hai messo troppo però qua qua questo buco qua dove devi sì nonna tu vai avanti al centro lì no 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 non mi piace donna Gianni appena vuoi mi bagni il pentagramma da lì che ora ti devo fare le note ma ti devi fare le note cosa vuoi fare da grande? il bocchiere passiamo dall'alcolare passiamo dall'alcolare le bici si sono trovate ci sono Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.